Musica Quindi dirigiamoci alla missione di oggi Il mondo alterato Va al rifugio di Dana Arrivo Dana Cole Aspettami Eccomi qua Con le braccia belle grosse Rifugio di Dana Ahà Cos'era? Perché è stato McMullen deve essere la soluzione Allora Ma devo seguire Ok no Stavo dicendo devo seguire il L'elicottero Per fortuna no Allora Tra l'altro io non mi ricordo una cosa Di Prototype 2 Ma in Prototype 2 Tutta la città È Merda Tutta la città è infetta no? Cioè È tutto infetto Sono solo Cattivi da tutte le parti Allora Ormai è troppo tardi Oh tizio Tizio da mangiare Vieni qua Vieni qua e non farti mettere sotto dalle macchine Per favore E lo dico perché è successo Lo dico perché è successo eh Ecco fatto Brian Zermeno Injecting into champs This was Carnival 1 You understand We got amazing results Boosted intelligence Increased strength We were all expecting something pretty dramatic And hope right after we introduce Carnival 2 E invece What happened? Nothing E vai Ottimo no? E che palle sti elicotteri però Uno non può volare in pace Che subito arriva no? Dai Dove sei? Beccati questo Ciao Addio Allora Dicevamo Eccoci arrivati Da qui vedremo gli scienziati della Blackwatch Che entrano nell'alveare Allora Cambiamoci in civile per un attimo Oh cazzo Tizi giganti Attiviamo anche lo scudo Ecco fatto E' morto? Vieni qui Che ho bisogno di mangiare Allora Il mio obiettivo Sei tu Vieni qua Che ti mangio Non vedo La telecamera Edifici che ho già distrutto Ma continuano a riapparire Parentesi Ah ok Non era McMullen Questo Era un soldato Che sapeva dov'era Forse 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 Aspetta No era McMullen Ho sbaglio Aia Ecco fatto Vai via Vai Ecco fatto Vieni qui La frusta è fantastica Comunque Come Come attacco Allora Vieni qui Fammi entrare Ecco fatto Cittadakimasu Allora Dove sei? Non credo Di averlo preso Beh Già che siamo qua Lo aspetta Smettila di muoverti Sai cosa Credo che questo Alveare Non si distrugga Oh calmo Ok Distrutta Aspetta Aspetta Fermo No Era speciale Lui Sicuro Allora Fermo Non posso Distruggerlo Quindi questo Ah si Posso Ecco Mi hanno Distrutto Con un colpo Allora Fermi tutti Venite qua Massa critica Ok Vieni qui Dammi i miei muscoli Beccati questo Ok Ancora uno Mangialo Aia Ma porca Di quella Puttana Vieni qua Beccatela E addio Al palazzo Hile Il palazzo Pochi di voi Avranno capito Questa citazione Ma spero Che l'abbiate capita Sarei veramente felice Se la sappia Se sappiate Di cosa parlavo Comunque Meglio Scappare Per adesso Ho fatto Prendiamo tutte le orbite Che riusciamo Cambiamoci in soldato Così non destiamo sospetti E Voliamo Dall'altra parte Quanti civili Solo due Me ne aspettavo Molti di più Però erano tutti infetti Effettivamente Allora Qua Aspetta un attimo Che ci sono i radar Sicuro Allora I radar Dove sono? Non li vedo Ma tanto adesso La missione Me li farà vedere Ovviamente Quando mai Non permettere Fammelo rivedere McMullen deve credere Che la zona Sia libera Avvicinati ai rivelatori E premi triangolo Ok Sperando che Non mi sgamino Subito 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 Dobbiamo sbrigarci Prima che però Ci sgamano Ok Sabotaggio Ok Fatto Devi essere anche veloce Devi essere anche veloce Allora Sbrigati Scusate Scusate Solo un problema tecnico Triangolo Cerchio Triangolo Ecco fatto Tranquilli Tranquilli Sistemo io Non vi preoccupate Spero solo Che non arrivi Notizi giganti Mentre sto sabotando Triangolo X Triangolo X Ok Hai i propri secondi Contatissimi C'è da dirlo E di sopra Ciao Sono un super soldato Hai visto Aspetta che Sistemo io Sistemo io Tranquilli X Cerchio Triangolo Quadrato Quadrato Ok Tutto a posto Allora Dove devo andare? Qua solo Perfetto Arrivo Ecco fatto McMullen Venga signore Adesso escono Degli infetti Quanto ci fai? McMullen Scappi Signore E Alex Porca putana Bene Aspetta Ma c'era ancora il prompt Chiama McMullen Allora ormai Ci hanno sgamato Via Devo mangiare qualcuno Aspetta Non so che sta succedendo Aia Semino a nienta Guarda Con tutto questo casino A questo punto Sarebbe meglio Sarebbe meglio scappare Ma non resisto Alla voglia di Menare tutti Ora Almeno gli elicotteri Va bene Va bene Va bene Me ne vado Mannaggia A voi Vai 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 Gira l'angolo Ecco fatto Missione breve breve Peccato Ok Nessuno ci ha visto La squadra d'assalto Se ne sta andando E io Devo prendere Quel tizio là Prima che muoia Vieni qui Non so chi tu sia Il dottor Craig White Mentre un gigante Mi sta spostando Piano piano So you place a hundred families With just as many Geographic backgrounds In one isolated Locale For one reason As our cross section Maintained objectivity It helps That the test Not know That he or she Is taking part In a test Oh Merda Allora Rimettiamo La frusta Ok Mi hanno sgamato Ma volevo mangiare Il gigante Perché ho bisogno Di cure Via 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 Anzi Sai cosa Dov'è l'elicottero Niente Ormai Mi aveva Abbassato la vita Prima che potessi Farlo E ora siamo Di nuovo Un civile Ok Ho bisogno Di trovarmi Un posto sicuro E mi hanno sgamato Di nuovo Mentre mangiavo Ok Visto che già ci siamo Distruggiamo Questo alveare Vieni qua Tu Ecco Fatto così Mi curo Grazie Grazie Allora Beccati questo Lanciagli le macchine Contro i palazzi E' utilissimo Si fa molto prima che usare Tutti gli altri metodi Beccati questo Preso Ecco fatto Quante ne mancano Penso due macchine Forse tre Dove sei? Ecco fatto Dammi ancora una macchina Una macchina Vieni qua Ehi chiama la polizia Colpe police Come se la polizia Potesse fare qualcosa Ormai I poliziotti Sono morti Allora Ecco Grazie Delle sfere gialle Trasformiamoci In civile E Andiamocene da qua Rapporto obiettivo Vediamo Solo due civili caduti Sempre un record La cosa Visto che le strade Sono deserte Più o meno Deserte Non c'è nessuno A parte una macchina Che è appena rimbalzata a casa Quindi signori Questo modello è bellissimo Io vi ringrazio tutti Per avermi seguito Come al solito Mi avete seguito Serti a dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Al prossimo episodio Ciao a tutti Noi ci vediamo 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 Noi ci vediamo